Consigli in pillole, parliamo della scala minore melodica che si chiama anche Bachiana quando mantiene le alterazioni in entrambe le direzioni di esecuzione. Sol, sol minore melodico. Sol, la, si bemolle, do, re, mi, fa, diesis, sol. Partendo dal quarto grado e suonando una scala modale possiamo chiamarla Lydian Dominant. Do, re, mi, fa, diesis, libio, sol, la, si bemolle, do. Sul nostro blues in sol la suoniamo sul secondo accordo della progressione, do settima.